Da sveglio ci si può curare di sé Yeah, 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 yeah Vieni, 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 vieni qua Trova le tistrega, scopri la Piccola bottega, sì, si sa Che l'orrore lega Chiuderò questo negozio dimenticato da Dio E dai clienti Vi comprerebbe mai i fiori del resto a Skid Row All'inferno è ok Ma non qui a Skid Row Come vuoi non lo so Ma non qui a Skid Row Tu non sai tutto di me, ho fatto una vita di mierda Odri, non devi giustificarti No, mi eri tutta in pista come Orini Scrivello, medico dentista Giuro che me ne andrò Dalla terra a Skid Row Se ti sembrano morte, no Non nutrire le piante o saranno poi E la mia ultima offerta, prendere o lasciare? Saranno poi Grazie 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 Grazie